Salve, fringuale! Si fa merenda, vedo! L'hai detto, fratello! Merenda! Merendina ina ina! Quanti morsi? Cinque, sei? Cucciolone! Dieci morsi! Dieci! Tanto vero! E ripieno di buon gelato allo zabaione, vaniglia e cacao! Tra due biscottoni al malto! Mmm, merendone! Possiamo mangiarlo? Se avete la bocca abbastanza grande! Cucciolone e il dorato! Le altre merende hanno i morsi contati! Grazie!